Era una musa, creatrice di bellezza, eleganza, ironia, follia. Era dolce e amara. Dalla storia della sua vita a riconoscere la sua grandezza. L'amavamo tutti e tutti volevamo essere amati da lei. Quando mia nonna ti amava, il mondo si dipingeva di colori più vivi e quando puntava i fari su di te ti faceva sentire quella sua grandezza dentro. Ed eri grande e speciale anche tu. Ed è per questo che a volte quando questi fari si spegnevano ne si sentiva la mancanza e ci si poteva sentire anche piccoli. E questo posso dirlo io da sua familiare, ma forse l'hanno provato anche persone che la conoscono da una vita, come anche i passanti di un solo incontro, irradiati dal suo calore e fortunati da un suo abbraccio sincero. Porto una parte di te dentro di me. Grazie dell'onore, per sempre. E terra. Senza fine, tu sei un attimo senza fine.